Eeeh C'hai scenduto su me? Uttino allegro, come stai allegro? E fa forza che sei allegro Dì, dì, dì alla mogliera tua, dì, dì L'inverniero me l'ha detto stamattina Che ti ha detto, che ti ha detto? Quest'inverno sarà più duro per tutti Ma davvero? E vive l'inverno E vive l'inverno F e la O, C e sempre Blum, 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 blum Eeeh Madonna! E io? Grazie Ma non dovevi Servitevi e accomodatevi Ok, grazie Sì, è vero, da tanto tempo Bellissimo Non ci posso credere Perché a trovarci tutte quante insieme Non è una cosa facile Infatti Vabbè, allora approfitto Visto che siamo belle tutte insieme Di questa bella reunion tra amiche Per mettervi al corrente delle novità Dai Vi ricordate la mia ultima conquista? Andrea Brava Andrea Quello bello Beh, allora è finito tutto a quarte 48 Eh dai Antonella, quel bravo ragazzo Vabbè, è una brava ragazza La parenza poi ingannala E' inutile Non mi sforzo più Gli uomini sono tutti uguali Vabbè Ok Mi ci ha detto ma Gli uomini sono tutti uguali Perché? Ma che cosa ha detto? Che cosa? Voi provate ad andare alla spiaggia di nudisti E poi vediamo se gli uomini sono tutti uguali Ci ha detto ma Ah, signor giudice Il super dotato che ha ucciso la sua donna mentre faceva l'amore E' stato arrestato Sì E che cosa dobbiamo scrivere sulla sentenza? Che ne so, l'accusa è Omicidi col coso Eh sì, proprio Non so, sono cose che succede Non so, secondo me attendo un pochino di Dai Poi quando ci sono delle cose di un certo peso Non so È proprio col coso col coso Sì, sì Che fortuna eh È fortuna Chi ce l'ha la fortuna Che c'era quell'altra Eh no, fortuna è quella della cosa Com'è il problema? Sì Fortuna è il calcio in gul Piata, ce l'ha Ha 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 Grazie mille Grazie mille Seguire Sulle Posi Ha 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 L'espo Grazie a tutti. Salve. Salve. Stiamo avendo queste giornate calde, guarda. Dopotutto d'estate queste sono le giornate. Eh certo, fa caldo. Stai da sola, no? Sì, sì, sola. Pausa pranzo. Da qualche parte la pausa bisogna pure farla, eh. Eh sì. Chiamasi pausa perché non si ferma. Tu? Con la famiglia? Eh sì. E poi ci disperde facilmente. Eh certo. Alla fine. E quindi ora rimango qui. Ci facciamo compagnia, no? Qui? Con me? Eh sì, da sola. Ma se sei sposato? Io sposato? Sì, ma poco. Pochissimo. Poco. Avanti tutta, signor Muti. Bene, signore. Addio. Arrivederci. Ciao. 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 Ma? Il buffet è chiudo. Eh vabbè, sto a salutare le amiche, scusa. Rose. Sì? Ti fidi di me? Sì, Jack. E pigliamo l'autobus. Ciao, grazie. Ciao. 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 Ciao.